Grazie a tutti. Grazie a tutti. Quattro, tre, due, uno... Grazie a tutti. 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 Ci sono passato anche io perché c'è il canzano che un uomo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ciao. Grazie a tutti. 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 Tutto il mondo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ciao. Ciao. Grazie a tutti. a tutti. e... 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 Facciamo questo Mi fa volare Ma non lo scherzo Mi hanno scresto Mi fa volare Mi fa volare Mi ha volato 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 Ma questi giovani Oggi no Però Io ti giuro Ma li capirò Ma non lo scherzo Mi ha volato Mi ha volato Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie.